Musica Ah, che bello questi travestimenti, vero scolto il vero? Sì, sono belle! Seguimi, seguimi Musica Cosa vieni? Da me tu robot Vieni tu robot Il trover vieni Brun Buona gioca Tu è verde Il verde è rosso Vai a tiglieri Aprelo prima tu Robot Ok Vai, da bello Ah, il capello. Oh, oh, oh. Oh, aspetta che mi ho metto dentro. Che dov'è essere più forte. Oh, ma adesso, grazie! Che bello! Grazie. Prego, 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 prego. Venite qua, seguite. Vieni, scusate quello. Andiamo un po' fuori dalla mia piccola Kiki. Il figlio di... Kiki? Che bello questo panorama! Ti piace il troppo? Da. Che bello? Che bello? Che bello? Che bello? Che bello? Che bello? Non ci sono belli? Grazie.